Amici, parenti, siamo qui riuniti per celebrare la gioiosa unione di Ross ed Emily. Ora, Ross, ripeti dopo di me. Io, Ross. Io, Ross. Prendo te, Emily. Prendo te, Rachel. Emily. Allora, continuo. Ha detto Rachel, vero? Dovrei farmi avanti. Sì, certo, continui pure. Io penso che ci convenga ricominciare dall'inizio. Sì. Ross, ripeti dopo di me. Io, Ross. Io, Ross. Prendo te, Emily. Prendo te, Emily. Come se ci fosse qualcun'altra. Come mia legittima sposa, nella buona e nella cattiva sorte, finché morte non ci separi. Come mia legittima sposa, nella buona e nella cattiva sorte, finché morte non ci separi. Lo voglio davvero, Emily. Io, Emily, grazie. Ecco, Emily. Ora infila l'anello al dito di Ross come simbolo del vostro eterno legame. Austin. Ross, ora infila quest'anello al dito di Emily come simbolo dell'amore che da oggi vi unirà in eterno. Ne sarò felice. Ross ed Emily si sono scambiati gli anelli e così ora ho il grandissimo piacere di dichiararli marito e moglie. E ne vuoi baciare la sposa? È peggio di quando ha sposato la lesbia. Continuo a sorridere. D'accordo. Però, è andato tutto bene? Beh, avrebbe anche potuto strangolarla. Certo che è stato proprio buffo.